la luce rossa dei tramonti disegnava sulla corteccia l'invadenza della sera. Nel respiro d'argento degli ulivi taceva la cicala e negli spazi d'ombra del bianco della calce di trulli e masserie sostava poi mio nonno, assaporando il pane, scrutando con rigore quel cielo terso, libero d'affanni. Se chiudo gli occhi, l'anima si incendia dell'aroma dei mandorli d'estate, di mirto e di basilico nel vaso dei gerani. E a volte sento il soffio di anime che cantano quei luoghi, celate nella roccia di millenni, sotto i superbi balconi del barocco. Gli ulivi respiravano d'argento, nella pietrosa terra di Salento, oltre i lunghi filari di tabacco, caparbi come zoccoli di mulo. Si annidano sprezzanti tra i muretti il vento e la tempesta a tormentare, quasi a farne martiri derisi, tronchi secolari già pronti per essere recisi. E vado raminga lungo quei sentieri, come vecchia madre col fazzoletto nero, pronta al lamento di prefica angosciata, seduta sulla pietra arroventata, ad ascoltare il pianto di ciascuno per la mia terra, che ora è condannata.